Buongiorno a tutti amici di Angolo Nerazzurro, buon sabato, bentornati sul canale. Torniamo su Inter Pisa 6-2, analizziamo anche con la mente un tantino più fredda e con l'aiuto di alcuni screen cosa ha funzionato perfettamente e ha permesso all'Inter di vincere e di portare a casa 3 punti pesanti, cosa però non ha funzionato e stava complicando la partita all'inizio quando il Pisa si è trovato in vantaggio addirittura di 2 gol. In realtà è stato un Inter che era sempre in pieno controllo della partita, è stato un Inter che ha dominato l'avversario dal primo al 90°. Il Pisa però si è trovato in vantaggio di 2 gol sfruttando dei clamorosi errori individuali dei nostri calciatori. È stato un Inter che ha fatto naturalmente tantissime cose positive, è un Inter che ha tanto da salvare da questa partita, è però anche un Inter che continua ad avere due problemi importanti. Uno in porta ed è Jan Sommer e in realtà la soluzione al problema Jan Sommer ci sarebbe anche. L'altro ben più grave è Luis Enrique, perché il calciatore ancora una volta dimostra di non essere un quinto, di far tremendamente fatica dal punto di vista tattico, e la cosa più grave è che ad oggi siamo al 24 gennaio, non è stata ancora trovata un'alternativa a Luis Enrique e oggi Chivu è ancora costretto a schierarlo perché non c'è un altro quinto. Con Dumfries infortunato non c'è l'alternativa ed è un problema grave, un problema che ha portato praticamente Chivu a sostituirlo poco dopo la mezz'ora di gioco. Una sostituzione che sa tanto di bocciatura, una sostituzione che è stata accompagnata dai fischi di San Siro, però è chiaro il calciatore purtroppo ha sbagliato tanto. Tatticamente continua ad essere un handicap per questa Inter e alla fine ha portato Chivu quasi per esasperazione a sostituirlo. Naturalmente andiamo con ordine perché dico che è stata una partita stradominata dal primo al 90°, oltre ai gol, perché l'Inter è sceso in campo con l'approccio giusto, le statistiche sono eloquenti, raramente troviamo delle statistiche così schiaccianti. Eppure era una partita che si stava quasi complicando, o meglio si era complicata. È stato un Inter che, come detto, era sceso in campo con la giusta mentalità, non sottovalutando assolutamente l'avversario. È stato un Inter in cui c'era del turnover naturalmente, però ecco, scelte secondo me anche ben ponderate da parte di Christian Chivu. Carlos Augusto sulla sinistra aveva un suo perché, oltre al riposo per Di Marco, contrastare fisicamente Idrissa Touré. Poi in realtà Touré ha fatto tanta fatica con Di Marco, naturalmente un Inter superiore all'avversario e Touré è stato messo in difficoltà, però ecco la scelta Carlos aveva un suo perché. Barella in panchina, tante volte avevamo invocato riposo per Barella ed è stato correttissimo concederglielo. In realtà mi è piaciuta tanto anche la scelta De Vrij su Meister, De Vrij che magari perde meno rispetto ad Acerbi in rapidità, è però forte fisicamente nell'1 contro 1, anche se poi anche lui non è stato impeccabile sui corner. Mi è piaciuta anche la scelta dei due attaccanti, un po' quella che avevamo invocato nel video prepartita, ovvero Lautaro e Pio Esposito. Andiamo però con ordine, partiamo da quello che ha rappresentato il primo problema dell'Inter, Jan Sommer. Queste sono le statistiche post partita, gol prevenuti meno 1,25, significa che ha subito più gol di quelli che erano attesi ed in effetti praticamente il Pisa che in porta finisce per tirare 3 volte fa 2 gol. Chiaro che ci sono stati degli errori gravi e andiamo appunto a valutarli anche proprio con le immagini, quelli che sono stati gli errori. Questi sono gli screen relativi al primo gol. Qui c'è già un primo errore concettuale proprio di scelta. Mkhitaryan controlla il pallone e forza la giocata, ecco, fa un lancio lungo all'indietro sul portiere, raramente vediamo questo tipo di giocate. Non è questo però che porta al gol, perché poi il lancio lungo viene anche controllato da Sommer. In realtà qui troviamo comunque il Pisa in un atteggiamento che avevamo analizzato, ovvero il Pisa che non portava un pressing altissimo, che però lo alzava solo in determinate circostanze, sul passaggio all'indietro, su un controllo spalle alla porta, su un Inter in difficoltà nella gestione del pallone, come appunto vediamo in questa immagine. Il lancio su Sommer fuori dall'area, alza il pressing il Pisa, in realtà Sommer con un pizzico di lucidità avrebbe modo di aprire sulla destra. Forza la giocata per Zielinski, perché se non c'è modo di aprire sulla destra, magari spazzare via il pallone è una scelta
saggia in quel momento, forza la giocata su Zielinski, la sbaglia e regala il pallone a Moreo, che poi sarà anche bravo e con un po' distinto a fare un tiro anche dalla distanza, ma insomma Sommer ha tantissime colpe in questo gol subito. E ci sono due scelte secondo me sbagliate, quella di Mkhitaryan prima, quella di Sommer dopo. Quella di Mkhitaryan non aveva portato conseguenze, quella di Sommer che sbaglia prima la scelta e poi l'esecuzione, insomma, porta molte più conseguenze. Arriviamo anche al secondo gol incassato dall'Inter, anche qui c'è colpa di Sommer, però insomma è un po' la difesa a zona dell'Inter che a volte soffre i corner. Vediamo, qui c'è Moreo, il numero 32, ed è seguito da De Vrij. Il problema è che De Vrij punta a coprire la zona, Moreo viene lasciato libero, scatta in avanti, non lo segue più nessuno e Moreo riesce a colpire di testa praticamente sul primo palo, o meglio dal vertice quasi dell'area piccola. Qui naturalmente c'è la colpa di Sommer, perché è vero che allora in primis c'è un De Vrij che non è perfetto sul calcio d'angolo, poi c'è Sommer perché il colpo di testa è forte ma è indirizzato sul suo palo, ecco, con un pizzico di reattività in più questo è un gol che si può evitare, o meglio forse si deve evitare. Torniamo ad un problema di cui abbiamo parlato ampiamente. Sommer non dà più garanzie, Sommer non dà sicurezza alla difesa, ha fatto perdere diversi punti quest'anno, 2 su tutti sono quelli contro la Juventus e non solo. Sommer avrebbe uno dei suoi punti forti nel gioco coi piedi e ieri sera ha peccato anche in questo fondamentale. Quindi insomma, cosa si aspetta a mettere Josef Martinez titolare? Anche perché è stato fatto un investimento, ha sempre risposto presente, Sommer sta dando dei problemi, non sta garantendo più il rendimento, giusto inserire a questo punto Josef Martinez. Proseguiamo nella nostra analisi. A quel punto l'Inter si è trovata sotto di 2 gol, è stata però un Inter che non si è disunita. L'Inter sotto di 2 gol ha avuto la mentalità di continuare a fare il suo gioco, di sentirsi più forte dell'avversario e di sentire la fiducia per riaprire il match, per ritrovare, ecco, la strada della vittoria, e questo è sicuramente uno dei punti assolutamente positivi. In realtà cosa ha cambiato la partita? La sostituzione Luis Enrique e Di Marco, perché Di Marco è entrato benissimo, ha messo da subito in difficoltà il Pisa ed ha subito dato una sterzata al match. E qui arriviamo ad un altro aspetto, Luis Enrique. Quante volte abbiamo detto Luis Enrique non è un quinto, è un esterno alto di sinistra adattato a fare il quinto, che non è assolutamente il suo ruolo. Arriva da un campionato dove l'aspetto tattico non è importante come in Italia, diciamocela tutta, e chiaramente fa fatica. Luis Enrique praticamente era sempre fuori posizione, in fase di non possesso, in fase di possesso, tante volte mancava anche la sua spinta da quel lato quando eravamo in fase di possesso e serviva chi spingeva da quel lato. Praticamente 33 minuti fatti davvero molto male dal punto di vista tattico. Alla fine hanno spinto Chivu a sostituirlo quasi per esasperazione. Chivu ha spostato Carlos Augusto a destra, che sappiamo non è un quinto di destra, fa fatica, ma probabilmente in quel momento era meno peggio di Luis Enrique. Poi i fischi che hanno accompagnato l'uscita del brasiliano non sono stati belli proprio dal punto di vista umano per il ragazzo, che naturalmente già è sfiduciato. Sostituzione poco dopo la mezz'ora, fischi dei tuoi stessi tifosi, insomma situazione sicuramente poco piacevole, però insomma situazione a cui hanno portato un po' di situazioni, un po' di scelte, ecco, naturalmente più che di situazioni, scelte nel mercato. La società che sceglie di puntare su Luis Enrique pensando che sia un profilo da valorizzare e lo mette come quinto pur non essendo un quinto è la prima responsabile di questa situazione, e la cosa grave è che ad oggi ancora speriamo che il PSV liberi Perisic, perché ancora non è stata trovata una soluzione a questo problema che l'Inter si porterà anche nelle prossime settimane, quindi anche quando gli impegni saranno un po' più complicati rispetto al Pisa, anche quando si tratterà di giocarci il doppio confronto nei playoff di Champions, a meno che, ecco, questi ultimi giorni di mercato non portino qualcosa. E in questo momento, per quanto il nome di Perisic a me non fa impazzire per nulla, perché non punterei su un 37enne, però insomma un quinto a destra serve come il pane praticamente, anche se poi Perisic ha giocato per lo più a sinistra in carriera. Chiusa la parentesi del mercato, andiamo anche alla lavagna tattica. Cosa l'Inter ha fatto particolarmente bene,
tra l'altro qualcosa che avevamo analizzato ampiamente anche nel prepartita. Mkhitaryan a dare ampiezza, qui ok abbiamo le formazioni iniziali, ovviamente c'era Carlos all'inizio, poi Di Marco. Mkhitaryan a dare tanta ampiezza, ovviamente il quinto che spingeva e Bastoni che supportava l'azione. C'è però un'altra situazione, Lautaro sempre in verticale con Piesposito, era una sorta di 3-5-1-1, Lautaro e Piesposito non sono mai stati vicini, sempre in verticale, con Lautaro a fare tanto movimento in questo modo, ma ad allargarsi anche a supportare l'azione. In realtà è proprio da lui che poi parte il pallone, ecco, da questa zona di campo, quello che poi porterà al 3-2 di Pio Esposito. Pisa che praticamente era per lo più in 5-3-2, quindi in fase di non possesso era decisamente più bassa di come li vediamo schierati qui, era un vero e proprio 5-3-2 con Moreo leggermente più avanzato rispetto al centrocampo, era più o meno un Pisa in questa situazione. Pisa che poi provava a ripartire, in realtà non lo ha fatto neanche spessissimo perché poi l'Inter ha dominato praticamente tutto il match e è stato un Inter che non si è disunita neanche dopo lo 0-2. Da questo lato c'era Sušić che andava un po' a giocare tra le linee, in realtà quando l'azione si sviluppava sulla sinistra Sušić lo abbiamo trovato anche all'interno dell'area di rigore. Anche Sušić tatticamente non è stato perfetto, però insomma ci sono ampi margini di miglioramento, cosa che dal punto di vista tattico non si vede in Luis Enrique, che aveva il compito praticamente di stare alto, ma puntualmente non forniva linee di passaggio, magari movimenti sbagliati, insomma davvero troppo poco. È sembrato un Inter quasi che giocasse in 10 in quel momento. Bissek naturalmente era colui che poteva supportare l'azione, addirittura c'è stato anche un inserimento in area dove ha sfiorato il gol, insomma un altro di quegli aspetti che avevamo ampiamente previsto nel prepartita. Gol che ha riaperto il match, che è arrivato proprio partito da una giocata di Di Marco, poi c'è stato il fallo di mano. E qui arriviamo, ecco, ci sono state tantissime polemiche già sui social per quel fallo di mano, andiamo a rivederlo. Questo è il momento in cui Tramoni colpisce il pallone col braccio. In realtà il pallone sembra che il tocco col braccio ci sia, ci sono pochi dubbi. Ecco, naturalmente questo è un fermo immagine, il video dimostra proprio un pallone che cambia il giro. Ci sono però tante polemiche sul fatto che abbia toccato forse, e sottolineo forse, prima il petto poi il braccio. Occhio però, perché il regolamento non dice che se tocca il petto, quindi il braccio, viene sanato e può fare qualsiasi cosa. Comunque è un'infrazione se tocca il pallone con le proprie mani, braccia, quando queste sono posizionate in modo innaturale, aumentando lo spazio occupato dal corpo. Si considera che un calciatore stia aumentando lo spazio occupato dal proprio corpo quando la posizione delle sue mani braccia non è conseguenza del movimento del corpo o non è giustificabile. Avendo le mani braccia in una tale posizione, il calciatore si assume il rischio che vengano colpite dal pallone e di essere punito. In questo modo, Tramoni, che va con le braccia larghissime, si assume il rischio. Non è che se la palla sfiora prima il petto e allora può colpirla come vuole con le mani. Quindi insomma rigore ineccepibile, rigore che dà un'ulteriore spinta all'Inter, perché dopo il 2-1 è stato un Inter che ci ha creduto ancora di più ed è arrivato il 2-2 dove c'è stato ancora una volta il cross di Di Marco e un Lautaro che ha staccato in maniera imponente. Ecco, tante volte ci sono delle critiche a Lautaro, spesso ecco, ci sono critiche nei big match, questo non era certamente un big match, però la grinta e la cattiveria di Lautaro è importante, un Lautaro che porta la partita sul 2-2, sprona la squadra, mette anche del suo nel gol che poi porterà al 3-2 di Pio Esposito, insomma un Lautaro sempre molto sul pezzo, da trascinatore, da vero capitano. Arriviamo anche il 3-2 realizzato da Pio Esposito, ma Esposito è un altro calciatore fondamentale, ecco, quasi, ecco, vedendolo giocare viene quasi il dubbio che non abbia 20 anni, ecco, mostra molta più maturità, tanti duelli fisici vinti, non sbaglia un passaggio, tante scelte azzeccate, bravo sotto porta, il fiuto del gol, e questo è un qualcosa di importantissimo. Pio Esposito ha un fiuto del gol pazzesco, o meglio, in generale forse non ha avuto tantissime realizzazioni stasera, o meglio ieri sera l'ha mostrato, e come? Perché magari anche in situazioni dove magari era sbilanciato riusciva a colpire di testa magari e a trovare modo di far arrivare palla dalle parti di Scuffè, c'è stato il gol, ci sono state diverse buone giocate, ecco, ogni qualvolta la palla arrivava nei piedi di Pio Esposito
c'era sempre la sensazione che potesse fare qualcosa di positivo, quindi decisamente molto buona la sua prestazione, è un Esposito che cresce di partita in partita. Il secondo tempo naturalmente iniziava con un Inter che era un po' sulle ali dell'entusiasmo, anche il Pisa che aveva subito la rimonta nel giro pratica di 10 minuti, meno di 10 minuti, ovviamente aveva accusato un po' il colpo. In realtà però occhio, perché dopo tante occasioni per l'Inter che non riusciva a trovare il 4-2, l'Inter ha concesso un'altra occasione da calcio d'angolo, ancora con Canestrelli, ancora De Vrij che non ha seguito l'avversario, e queste sono delle cose su cui l'Inter dovrà assolutamente lavorare. Concedere quell'occasione sul calcio d'angolo significa rischiare di non vincere più la partita, perché lì se il Pisa avesse fatto il 3-3, nonostante non l'avrebbe minimamente meritato, ma se fosse arrivato quel 3-3, naturalmente staremmo parlando oggi di tutt'altro. Quindi assolutamente da rivedere la difesa sui calci piazzati. Poi l'Inter trova il 4-2 con un gol splendido di Di Marco, con Zielinski che recupera palla, Bonni per Thuram, Di Marco al volo di controbalzo batte Scuffet, da lì in poi è tutta in discesa la partita. In realtà cambi di Chivu che sono stati anche azzeccati, perché in quel momento Bonni e Thuram potevano appunto sfruttare gli spazi aperti, perché il Pisa era naturalmente più sbilanciato, e lì poi l'Inter ha trovato delle praterie, ha trovato poi anche il quinto e il sesto gol, tra l'altro ha trovato anche il gol di Mkhitaryan, che era un qualcosa che mancava da un bel po', fatto praticamente a 20 centimetri dalla porta, però insomma è importante ritrovare anche il suo nome sul tabellino dei marcatori. E quindi un Inter che può salvare tanto la reazione, il carattere, alcuni singoli come P. Esposito, Zielinski ancora una volta determinante, De Vrij da rivedere sui corner, però bene nel duello fisico contro Meister. Insomma, ci sono ovviamente un Di Marco che è entrato benissimo in partita, ci sono delle note negative da andare a sistemare. Quindi difesa sui calci piazzati, Sommer e Luis Enrique, che purtroppo ad oggi rappresentano, duole dirlo, ma due handicap per l'Inter. Detto questo weekend ora possiamo tranquillamente metterci a guardare le altre partite, sperare di guadagnare qualche punto su Milan e Napoli, ma soprattutto ecco, essere consapevoli che l'Inter ha fatto il suo dovere, ha portato a casa 3 punti. Sarebbe importante guadagnare ecco, un po' di margine sulle avversarie, anche in vista poi di un prossimo mese che ancora una volta ci vedrà protagonisti ogni 3 giorni, quasi sicuri ormai i playoff di Champions. Però cosa importante è che l'Inter continua a correre in campionato, non ha steccato la partita con la piccola, e come abbiamo visto nei primi 30 minuti non era scontato, comunque era un Pisa che ha provato a fare qualcosa, che si è trovato sul 2-0 e in quel momento la squadra poteva disunirsi, non l'ha fatto, quindi bene così, teniamoci questa grandissima reazione e auguriamoci che possa arrivare dal mercato un esterno destro. Ragazzi, fatemi sapere anche la vostra nei commenti, cosa ne pensate della partita di ieri, cosa ne pensate anche di Sommer e Luis Enrique, anche se poi dopo la live di ieri sera in parte già so quali tipi di commenti arriveranno. Io come sempre vi saluto con un gran bel Forza Inter.